Oggi ho fatto arrivare questa cacca di cavallo della cavalla, una delle cavalle che monto su al maneggio. Queste sono già diverse carriole che stiamo facendo e questo è il nostro piccolo spazio di orto che abbiamo. Lo prepariamo per piantare le piante frutta e verdura estiva e stiamo girando tutta la terra. Questo è Cito che ci dà una mano. Giriamo la terra che è molto arida e la stiamo nutrendo con la cacca di cavallo. Faremo diverse passate e adesso speriamo che quest'anno sia un altro ottimo anno di frutta e verdura. Tra una zappata e l'altra la sistemo bene col rastrello, così che più o meno rimanga poi uniforme. Ecco qui dove ha zappato e dove deve passare. Oltre al letame di gallina do del polifosfato biologico, lo lancio proprio grezzamente, che aiuta per il pH della terra. E le prime 4 zucchine trombette di albenga sono state piantate. Ora mancano le altre. Voragine, senape, wasabi, zafferano, zenzero, basilico, aglina, prezzemolo, eccetera eccetera. Allora, adesso per i miei pomodori cuore di bue ho fatto questo lavoro qua. Messo il telo, ho fatto i buchi, ho messo le cannette e adesso non mi resta che piantare. Queste sono le mie 12 piantine di cuore di bue, che spero mi diano grossi frutti, perché il pomodoro è un frutto, non una verdura. Ma lo amiamo comunque, anzi, è eccezionale, è il mio preferito. Prendiamo un po' di terra, la rimettiamo qua, così è anche più facile riprenderla dopo. Ok, un po' di concime biologico per piante da orto. Non mettete a diretto contatto subito le radici, perché anche se è biologico e comunque naturale può rovinare le radici. Infiliamo la piantina e riposizioniamo.